Il mio amore lo sa, non la voglio da te La Martelli, e c'è Cialdelli, vuole la Martelli, e c'è Cialdelli, vuole la Martelli Vole la Martelli, inculiamovi, inculiamo il biberon Biberon, inculiamo, inculiamo, inculiamo il biberon Biberon, biberon Ragazzi, con il pulmino di Cristo Castello, non bisogna usare termini sporchi e educati Non bisogna usare termini sporchi Briani capitano, è Capitano Buon aspetto delle regole, del comportamento civile è solo un capitano, un capitano perché noi siamo una squadra prima che in campo fuori dal campo Brigliani presidente Brigliani paga da bere Brigliani paga da bere Brigliani paga da bere noi siamo in presenza ma dobbiamo avere presente il nostro futuro e il futuro sono le nostre e ci terranno la possibilità di avere ancora un gruppo come questo